Fumo tanta erba e non me pongo freni. Tu fumi le Marlboro e sai che t'avveleni. Me sforno dei cannoni, me sogno le piantagioni. E quando che gira il cilum siamo tutti più buoni. E quando che cala la sera arriva un momento, grazie al mio cilotto acquisto un nuovo portamento. Cambia lo stato d'animo ma non l'atteggiamento. Mi sento più felice in questa merda di cemento. E non me va che poi la gente porta dietro e parla di me, perché non so, ma forse un giorno ci arriverà da sé a capire che il mondo non è che se una cosa è legale allora non fa male. Tanta gente c'è finita all'ospedale, che dico tanta gente c'è finita all'ospedale. Ti ricordi la salmonella, ti ricordi l'etanolo, te vendevano la merda e la chiamavano Barolo. Invece la marijuana non c'ha i pesticidi, al massimo si ce l'ha quando la fumi li uccidi. È fresca e naturale, però non è legale, per questo tanta gente dice che fa male. Ma non è vero, e so sincero, perché la vita è mia e ci tengo per davvero. E se tu fumi, me puoi capire, la gente che per me non sa deve tacere. Sapessi quanto è bello la mattina appena alzato, trovare accanto al letto un cilum già chittato. Amico, perché critichi se non l'hai mai provato? Ma come te permetti a dirmi che sto drogato? Si sei ignorante amico, non parlare, se non sei un cazzo non ti pronunciare. Se non sai l'argomento come fai a criticare? Te devi da sta zitto e devi da ascoltare. Me sento in una gabbia dentro sta città, non lo sai quante le cose che dovrebbero cambiare. Purtroppo se continua sempre a criminalizzare, sono sempre dei più limiti posti alla libertà. Me fumo la marijuana e me ritengo normale, non sono un assassino neanche un pazzo criminale. Purtroppo questa qui è la realtà attuale, e bruciano la vita appena cosa naturale, come l'erba, come l'erba. Metti qualche spiccio.